Ok? Eccoci con Giulietta di Siving. Ci sentite ragazzi? Tutto bene l'audio? Non ve- Ok, vedo un po' in delay. Ciao! Ok, adesso ci sento. C'è un po' di delay forse? Un pochino, pochino, pochino? Pochino, pochino, pochino. Va bene uguale. E ci vedete tutto a posto? Ci sentite? Tutto bene? In chat? Siete carichi? Lei e Giulia, ragazzi, siete l'ho caricati, Giulia, Ciao! l'ho caricati proprio A tantissimo. Tra palla l'altro proprio. ho un pochino agganciato una chiacchierata prima di questa live, un po' inerente all'argomento che affronteremo oggi, quindi stanno belli carichi. Li vedete e ci sentite, Bene, perfetto. grazie. Allora, lascio la parola a Giulia, lei è Giulia di Siving e adesso si presenta e vi presenterà, insomma, quello che faremo oggi. Assolutamente sì. Ciao a tutti e riciao a chi in realtà mi ha già visto perché appunto siamo già stati su questi schermi Sì, con sì, Siving sì. e con altri clienti. Ciao ragazzi! Non vedevano l'ora, Giulia. Allora... Oh, ma che c'è Giulia? Che bello, c'è Giulia. Dai, sono contentissima Bene. di essere tornata qui. Allora, noi oggi siamo qui per un tema importantissimo, quindi perché vogliamo insomma raccontarvi tantissime cose, perché Siving quest'anno ha deciso di essere Platinum Sponsor di Woman for Impact, che è la community, quindi non dico una community, ma la community che ha come obiettivo quello di contribuire ad avere sempre più donne in posizioni di leadership. Che cosa vuol dire? È una community che diciamo supporta, aiuta e genera tanta creatività per far sì che appunto le donne possano crescere. Faremo anche dei sondaggi, insomma, vi faremo anche delle domande Sì, perché sì. alcune volte diamo, diciamo, per scontate alcune cose, quindi vogliamo assolutamente darvi un'idea chiara di quello che è il mercato oggi, e lo vogliamo fare con Chiara, che assolutamente è su Twitch diciamo una delle donne con cui collaboriamo tantissimo e di cui abbiamo tantissima stima, quindi grazie mille Chiara, Grazie. insomma, Carina, insomma, cuoricini. cuoricini, averci fatto, insomma, aver partecipato insomma con noi a questa cosa. Quindi Grazie, grazie. grazie a voi, grazie a voi. Allora, Forse mi senti con un po' di ritardo, ti vero? sento un pochettino di ritardo, infatti, sì. Allora, vediamo un La po' che migliore, posso. grazie. Un po' di Adesso, laghino, poi, forse sì, poi dai, ricarico, cambio wifi tra un po', dai, vediamo come va. E quindi niente, Chiara, insomma, mm. semplicemente intanto per ringraziarti. Poi noi abbiamo preparato anche un piccolo video, ecco, quando poi magari Ah, sì, sì, facciamo come vedere il no. video, A voglia. Se vuoi ricarico il wifi. possiamo far partire, signori della notaio, abbiamo un notaio, notaio faccia partire il video, grazie. Regia, grazie. Anche noi di Siving crediamo fortemente nell'empowerment femminile e nella diversity inclusion. Allora, che cos'è per te Siving? Libertà di espressione e condivisione. Motivazione e coinvolgimento. Stabilità e organizzazione. Sentirsi a casa. Responsabilità e correttezza. Crescere e migliorare insieme. Inclusione e sostegno. Flessibilità e venirsi incontro. Innovazione e progettazione. Affidabilità e trasparenza. Uno stimolo sempre nuovo. Insieme aiutiamo le aziende ad incontrare i migliori talenti e i candidati a trovare la giusta strada per il loro futuro professionale. Che carino, che carino. È una cosa molto figa questa, devo dire, molto bella. Molto, Siamo molto tutte le donne bella. Siving, quindi abbiamo deciso insomma Bello, bello, mi piace. di creare questo reel, visto che siamo super social, ci piaceva fare anche qualcosa insomma proprio con le nostre facce, ecco, perché poi c'è sempre il tema mitici la faccia, perché insomma fai vedere che le persone ci credono anche di più, quindi... Bella lei con la piccolina. Hai visto? Microscopica proprio. Beh, sì, a No, due è un gusti. bellissimo messaggio, assolutamente sì. E, nulla, insomma, in questa live poi vogliamo anche raccontarvi un pochino quelle che sono le materie più ricercate nel mondo del lavoro e dove c'è un gender gap importante, quindi parleremo anche di questo. E vogliamo farvi una domanda subito, quindi apro Sì. la chat così voglio leggere quello che scrivete. Ah, ecco, oh, adesso Giulia vi legge, Bravi.
Vogliamo chiedervi se sapete cosa sono le materie STEM, perché è un acronimo che si sente tantissimo, però non tutti sanno cos'è. tante volte. STEM, scritto così, STEM, le esatto. materie STEM. Ciao Fefe Ma- Andreani, grazie per il cuoricino. No, Vediamo, purtroppo, ma vediamo siamo se qui per ci- spiegarvelo, ma non vi preoccupate. Era giusto Anzi, per abbiamo capire, anche- insomma. Abbiamo anche preparato una grafica di cui il nostro grafico è super proud, quindi ve lo spoileriamo. Prenderai 2, Franco, a quest'esame, lo so. Vabbè. Eccolo qua, STEM. Aspetto i complimenti intanto per la grafica, appunto. No, insomma. Carinissima la grafica. Sì, ci piace tantissimo fare queste cose con questi omini. Sì. L'ippopotamo mi ha mangiato i compiti, cavolo, questa è una scusa che non ho mai usato, tra l'altro. Ippopotamo, ecco, cioè. Io guarda, ti toglierei il 2 solo per la creatività, perché insomma, da professore. Sì, diamo almeno un 6, dai. Sei Quindi, politico. non erano i cinghiali, ok, benissimo. No, niente, comunque diciamo che le materie STEM raggruppano un pochino quelle materie più tecniche che ad oggi si studiano e ovviamente anche tutte quelle professioni collegate alla parte di appunto scienze, piuttosto che ingegneria, piuttosto che informatica, tecnologia, quindi tutte quelle materie che implicano un percorso più tecnico e per cui in Italia, perché insomma parliamo principalmente del nostro paese, c'è un gender gap fondamentale. Bravo Gobban, prendi appunti. Cioè sta Imot mi fa spaccare, veramente bellissima, col colomino che prende appunti. Prendete appunti, vai. Dopo, stasera all'aperitivo lo potete chiedere anche ai vostri amici, così vedete. Fate i sofisticati, capito? Col bicchierino di... ma tu lo sai cos'è le materie STEM? Assolutamente. Quindi abbiamo voluto poi invitare durante questa live una donna che ha fondato Woman for Impact, che ha un percorso pazzesco che oggi ci racconterà, viene da multinazionali e poi a un certo punto ha deciso di diventare imprenditrice, quindi anche questa questione del cambiamento. Ecco Chiara, poi anche figo. tu sei diciamo promotrice di questa cosa, visto che ti sei inventata fondamentalmente il lavoro, questo lo abbiamo detto spesso, quindi penso che sarà un confronto importantissimo. Ecco ragazzi, poi No, infatti non vedo l'ora di parlare con Eleonora. La facciamo entrare? La facciamo entrare? Se Eleonora è pronta? Sì, assolutamente. È imprenditrice digitale. Eccola! Ciao Eleonora! Ciao, benvenuta, benvenuta. Ciao ragazze e ragazzi, no? Giusto, quelli che Sì, sì, è un mix, Ci sono tanti ragazzi, ma anche tante ragazze. Bene. Esatto, Eleonora ha accettato l'invito? Sì, Maria, Eleonora ha accettato l'invito. Bene, sono molto felice di essere qui, quindi grazie mille, insomma, rinnovo l'invito. Grazie a te. Ti salutano tutti anche in chat, vedo Eleonora, tutti super Eleonora non c'ha la chat aperta, mi sa, vero? No, visto che no, non gliel'ho mandata, ma la modero io. Se avete domande, Giulia le legge, ecco. Sì. Niente, Eleonora, magari ci racconti un po', insomma, il tuo percorso, ti presenti così anche i ragazzi hanno modo di capire appunto la tua attività. Siamo curiosi. Certamente, allora cercherò di essere breve perché comunque io molto probabilmente sono un po' più vecchia di voi, nel senso che ho 42 anni, sembro... non pensare, c'è un pubblico molto vario su Twitch. Ecco, quindi cercherò di essere breve. Diciamo che la mia storia è un po' particolare perché io ho iniziato a lavorare nelle grandi multinazionali all'età di 19 anni. Il mio employer è stato Hewlett Packard, quindi HP, settore tecnologico, settore quindi sempre da sempre per definizione maschile, ok? Poi sono laureata in legge pentita, nel senso che ho fatto tutta l'università lavorando, ho fatto 5 anni e passa di giurisprudenza, il vecchio ordinario. Madonna! Però poi ho deciso di non fare l'avvocato, quindi ho deciso poi di dedicarmi al marketing. Ho fatto marketing praticamente per tutto il resto della mia vita. Master quindi marketing e comunicazione al Sole 24 Ore,
poi Evolution Marketing e Social Media, corso di specializzazione allo IED, perché appunto i social sono sempre stati, il digitale, sono sempre stati un po' anche la mia passione, no? Poi ho aperto un blog di moda e lifestyle nel lontano 2012 che Caspita. si è trasformato in tutta una serie di cose, ma adesso appunto non abbiamo tempo per raccontarlo. Poi, come giustamente diceva Giulia, sicuramente è interessante condividere con voi la mia esperienza da imprenditrice, nel senso che appunto il primo grande cambiamento l'ho fatto da più giovane, un po' più grande, intorno ai 33-34 anni, ho sentito questa, tra virgolette, chiamata del lasciamo una carriera brillante nel marketing. Io ero product manager in Microsoft ai tempi, quando Pensa te. ho Ne hai iniziato. fatte di cose, eh? Ci picchia. Esatto. E niente, poi ho lanciato la mia prima azienda, ho fatto un exit, poi Women for Impact e poi tante altre cose che insomma avremo modo di discutere oggi abbondantemente. Quindi questi sono io. Assolutamente. Chiara, sei... Sciocco basita. Hai fatto tantissime cose, poi tutte riuscite alla fine, che dici vabbè no, ci sono tantissime persone come me che magari hanno intrapreso percorsi che però poi hanno scoperto non essere proprio la vocazione, quindi magari non portarle a te, cioè non riuscire al 100%, invece tu hai fatto tante cose ma sei riuscita in tutte quelle che hai fatto, incredibile, complimenti. Io sono molto tenace, sono molto determinata, quindi proprio mi devono proprio sparare per dirmi ti fermi. per tirarti giù. Adesso poi tante cose non le posso raccontare, però insomma ci sono stati tanti momenti molto complicati. No, posso immaginare. Cito un commento di Hilton che dice: io a 30 anni che mi faccio ancora tagliare la mela da mia madre. Ognuno ha le sue, dai. Ognuno c'ha il suo, ecco. Allora, una cosa che dico sempre: non bisogna mai mettere a confronto il proprio percorso con quello degli altri, eh. Ognuno c'ha il suo, ognuno c'ha i suoi tempi. Sicuramente raga, non a confronto di Eleonora, perché sennò diventai depressi in mezza giornata. Io non mi sento neanche quando poi io mi comparo a tutti i miei, insomma, Vabbè, lo facciamo tutti, imprenditoriali, dico io non ho fatto niente, anche perché io faccio sempre business, ecco questo è divertente, faccio sempre business che non fanno soldi, no? Cioè, Certo. faccio cose bellissime, ma che non fanno, no, non è vero. Chiaro. Cioè, fanno, ma non come si immaginerebbe, no? Quando uno pensa a l'imprenditore, quello è ricco, c'ha la villa con la piscina, in realtà certo. non fa l'imprenditrice insomma per quello, lo fa per altri motivi, ecco, questo mi interessa dirlo. E ma poi noi come ti è oggi siamo qui scattata? per caricarvi, ragazzi, quindi non fatevi prendere assolutamente dall'ansia o dalle cose. Esatto. Come ti è scattata questa cosa del cambio? Cioè di fondare l'azienda? Allora, fondare l'azienda, in realtà, allora, diciamo la prima che ho fondato è stato un po' un caso, nel senso che mi sono ritrovata, appunto, io ho iniziato da un blog di moda e lifestyle nel lontano 2012, poi da lì ho iniziato a organizzare eventi, poi da lì è stato il web, a me il web ha dato tantissimo, infatti io sono sempre a supporto delle storie come la tua, no? Che ci dimostrano Bene. che il web può fare tanto. Ormai sì, Da lì tanti contatti, tante cose, considerate che quando ho iniziato io tutti pensavano che il nostro lavoro fosse stare su Facebook, fondamentalmente era ma lo pensano ancora purtroppo, purtroppo. In realtà no, in realtà poi da lì sono nati tanti contatti, scaturite tante collaborazioni, poi a un certo punto insomma mi contattò Mashable da New York dicendomi puoi organizzare un evento sui social media a Milano, da lì poi ho detto vabbè proviamo, buttiamoci, stavo per dire di no, e poi da lì ho costruito insomma tutta una serie di cose, però la cosa interessante secondo me da condividere con il pubblico è che io avevo dentro di me questo desiderio comunque a un certo punto della mia carriera di creare qualcosa che fosse mio, comunque che fosse frutto di quelli che erano i miei valori, di quello che io volevo, quello che volevo essere il mio posto nel mondo, ecco, quindi questo perché poi vedi questo comunque cioè come esempio, no? Magari uno fa qualcosa che per gli altri significa essere realizzati, però prima di tutto bisogna realizzare se stessi, quindi anche se ricopri la posizione più bella del mondo agli occhi degli altri, magari per te non va bene e senti che non sei completa, no? Che devi fare ancora qualcosa, quindi è importantissimo questo, bisogna mai arrendersi, comunque sì va bene, sto comoda qua, va bene così, invece no, hai fatto bene così.
No, ma anche perché poi io ai tempi ero a Milano con la mia casa che avevo comprato da un anno, mi sono Ah, trasferita a Londra, ho lasciato tutto, cioè ho fatto tutta ma una adesso serie di vivi a cose. Londra anche? Sì, sì, io vivo a Londra da 9 anni e Che bello, mezzo. 9 anni. Sì, sì. Com'è vivere a Londra? Come ti sei trovata? Come Eh. l'hai, dici un po' sto Come l'hai passaggio? scelta? Ma allora io mi sono innamorata in realtà di Londra, per me è stato proprio un amore tanti anni prima, quando ero giovane appunto come voi, avevo 22 anni, ero venuta qua a fare un corso di musical, perché io ai tempi anche quando, sempre in un'altra vita, facevo anche danza, no? Ho fatto danza Ah, ecco. tantissimi anni, poi a un certo punto ho detto vabbè studiamo musical, l'artista a 3 dimensioni, no? Questo sempre per dirvi che poi tutto torna nella vita, no? Tutto il mio palcoscenico di oggi era Eh il mio sì, palcoscenico di ieri, quindi no, in qualche modo. la creatività, quando sei una persona creativa non ha limiti, cioè sfocia in qualsiasi Esatto. Quindi ambito. ero a Roma, come potete sentire dal mio accento, a Roma così, poi dopo Eh, appunto passaggio a Milano, però poi ho detto vabbè facciamo questa esperienza un mesetto così a Londra andiamo a vedere, facciamo questa scuola di musical così, quindi faccio questa cosa e mi innamoro completamente di Londra perché incontro, già a 22 anni, incontro qua tutti questi ragazzi che erano qui a fare questo gap year, no? mm, Questo anno sabbatico in cui venivano qua, studiavano l'inglese, io ho detto ma senti anch'io voglio fare questa cosa, quindi adesso lo mi metto voglio la fare anch'io. voglio fare anche io. Quindi ho detto adesso fra 3 anni adesso mi metto i soldi da parte perché comunque appunto ancora lavoravo, studiavo e tutto. Ho fatto un po' la formichina, ho detto metto da parte, metto da parte, metto da parte e poi a un certo punto nel 2005 dissi adesso vado un anno, sono pronta, quindi sono venuta qua, ho lavorato, ho studiato e poi dopo sono rientrata in Italia con l'idea di stare solo 6 mesi, laurearmi e poi tornare a Londra, quindi questo per dirvi quanto il colpo di fulmine fosse stato forte e invece Certo. niente, poi dopo è andato tutto diversamente perché poi sono andata a Milano per starci 6 mesi per finire una cosa insomma legata alla mia tesi, un'opportunità e poi però Milano mi ha risucchiato, sono stata 5 anni, però io dentro di me anche qua Cavolo, avevo sempre questa cosa che tutti gli anni poi che dicevo no, volevi ma la farò, tornare. devo tornare a Londra, devo tornare a Londra, devo tornare a Londra. Un giorno a 33 anni, quindi grande comunque, tornando alla ragazza che diceva prima, io ho 30 anni, io a 33 anni ho detto no, basta, però io non posso continuare a pensare devo tornare a Londra, devo tornare a Londra. Se ci voglio andare, ci vado. Certo, perché sennò ti rimane qua, poi ti rimane come rimpianto. E quindi un giorno, niente, 7 maggio 2013, prendo la mia valigia, tra virgolette, di cartone con il mio biglietto di sola andata e mi trasferisco a Londra. E da lì Avevi un piano comunque, no? no? Avevo Eh, un piano, però non sapevo che cosa effettivamente sarebbe successo, nel senso che io ho lasciato il mio certo, beh, chiaro. lavoro in Microsoft, non avevo ancora un lavoro quando mi sono trasferita qui, non avevo solo delle conoscenze, comunque delle amicizie, diciamo, che mi hanno dato un po' di supporto all'inizio, Certo. quanto morale, però in realtà per me poi è stato più facile di quanto pensassi, perché Mm. dopo 2 settimane io ho trovato subito lavoro, cioè io già ero channel marketing manager in Kingston, un'altra azienda che sicuramente voi come game, insomma, conoscete perché Sì, io sì. ho fatto, pensa, i lanci di HyperX quando fu Ah, HyperX, sì, quindi sì. questo era il mio ruolo, per cui sì, ed è lì che ho conosciuto, insomma, questo mondo sicuramente, insomma, back in time per me era assolutamente nullo, questo, cioè, non sapevo neanche l'esistenza, però poi lavorando all'interno l'ho Certo. vissuto. Però ecco, questo io l'ho trovato subito dopo 2 settimane, però se penso a tutti i pensieri che avevo, oh, vado lì adesso da manager, Beh, finisco ma è male, le difficile, vedo, cioè no, è io mi sempre un po' un salto nel buio, però devo dire che la scelta è stata giusta perché Londra ho tantissimi amici, penso ci abbiamo tutti gli amici che stanno a Londra, ormai ce ne stanno tantissimi italiani, hanno tutti effettivamente riportato la stessa cosa in comune, ovvero a Londra se hai la competenza, se hai la capacità, fai effettivamente qualcosa. Cioè, tu che comunque vieni da un percorso di manager, cioè arrivi là e ti vogliono perché sanno che sei competente, che sai fare il tuo lavoro. Mentre magari da Londra vieni in Italia, addio proprio, capito? Cioè, c'è meno possibilità. Invece a Londra sei la benvenuta se hai delle potenzialità. E tu comunque volenterosa, piena di capacità,
hai fatto insomma Tra bene, l'altro mi ecco. sento anche di dire che gli italiani vengono molto apprezzati qua, in Sì? realtà, a differenza, sì, sì, assolutamente. Di quello che si pensa. Sì, sì, l'istruzione italiana, l'università italiana, il nostro background e la nostra creatività anche. Certo, certo. Loro hanno i processi, ma non hanno la nostra creatività, la nostra capacità anche di negoziare, no, di Certo, delle tutto il relazioni. nostro modo di fare, sì, sì, sì. Dopo questa live ci sarà una fuga di cervelli incredibile. Ecco, infatti questa cosa ti volevo chiedere. Dopo tutto quello che è successo, adesso molta meno gente tende ad andare verso l'Inghilterra. L'hai sentita sta cosa un po'? Come la vivi? Purtroppo questa cosa è vera, nel senso che hanno inserito una serie di, insomma, di paletti, per cui è un po' più difficile di una volta, questo assolutamente sì, ma non è impossibile. Io credo comunque che i talenti continueranno ad essere benvenuti. Sì. Qui. Ecco, forse diciamo che è un po' meno facile l'entrata, no? Cioè tu prima arrivavi, Certo. anche se non conoscevi bene l'inglese, dicevi faccio, che ne so, il cameriere anche per un periodo, imparo la lingua e poi vado Classico, in certo. azienda. E adesso questo non si può più fare, perché appunto hanno messo poi dei limiti, anche tetti di stipendi e cose del genere. Però consiglio comunque a chi ci ascolta, se è un passo che volete fare, di guardare, leggere e candidarvi, perché penso Vedi? che la competenza continuerà ad essere premiata, quindi No, quello sì, quella è una delle cose positive, insomma. C'era questo mio Io vedo- amico che lavora nell'ambito... Ops, è sparita Eleonora? Eccola. Non era neanche laureato e già lavorava nel settore per cui stava studiando, perché era capace, era bravo, informatica. E su questi settori qua poi c'è tanta ricerca, da quello che ho capito. sì, assolutamente. Ma in generale diciamo che viene molto, vengono guardati molto poco i voti, no? Brava, esatto, sì, sì, sì. Le carte, no? Piuttosto le competenze, sì, sì, ma è quello che dovrebbe essere un po' dappertutto. Io vorrei Purtroppo. riportare una domanda che è stata Sì. fatta nella chat, che tra Sì. l'altro, vabbè, io faccio parte della community Woman for Impact, quindi sono un po' di parte, però è una cosa di cui parliamo spesso, ecco, quindi ringrazio Fifi Andreani per questa domanda, che avrei anch'io insomma voluto fare ad Eleonora e riportarvi. In questo percorso pazzesco che hai fatto, e vedo anche un sacco di gente carica in chat, quindi è bellissimo raccontarlo, ma hai mai avuto il dubbio di non farcela? C'è un momento in cui, anche se ti vedo super carichissima e piena di energia, quindi come hai detto prima, dubito che qualcuno possa o qualcosa possa fermarti, però un momento in cui hai detto potrei mollare, potrei non farcela, e magari anche come hai reagito, perché penso che questo ci accomuni un po' tutti quando vogliamo andare verso le nostre passioni, un momento in cui arrivi e lì o molli o riesci ad arrivare all'obiettivo, ecco. Sì, allora ce ne sono stati tanti, e poi comunque volendo parlare molto trasparentemente, ci sono state anche tante situazioni in cui le persone hanno cercato di mettermi in difficoltà. Molte persone all'interno della mia carriera hanno cercato. Addirittura, ma a Londra o in Italia? Questo dici? In Italia. In Italia, immaginavo. Immaginavo. Sa perché immaginavo. L'Italia non è un paese che perdona molto il successo. Vero? Il nostro settore, il settore digitale, non è un settore, insomma, adesso i colleghi che mi ascoltano però lo sanno quello che penso che è un settore molto complicato, in realtà molto difficile, e sì, io mi sono trovata in situazioni molto difficili, molto brutte anche, cioè proprio brutte e difficili da affrontare. Come l'ho superato? Allora, Women for Impact, tanto per cominciare, nasce da un momento difficile. Ecco, vedi, dal brutto viene il bello, dai. Esatto, dissi no, allora io devo fare in modo che a nessun'altra donna succeda quello che è successo a me, quindi io ho voluto rispondere con forza e con fierezza. Ma quindi ti è successo proprio in quanto donna, mi stai dicendo? Trovo che il fatto di essere stata donna abbia avuto un suo ruolo in questo, perché trovo che le donne siano, poi non si può generalizzare, però ritengo che le donne per natura tendono ad essere più emotive, più empatiche sotto certi aspetti, ma perché siamo fatte così, no? Cioè, ognuno il suo, certo, siamo diversi. Che ha la diversità, no? Certo, la diversità è un valore, non è... Però ecco, nel business questo può diventare difficile.
cioè può metterti in condizioni a volte anche pericolose, no? Specialmente quando si ha un'azienda, si gestiscono progetti o cose che comunque hanno un valore, bisogna saper gestire tante situazioni. E allora io da imprenditrice giovane ho Mamma fatto mia. tanti errori anche, nel senso ho avuto successo, ma ho fatto anche tanti errori e da lì ho imparato, quindi come li ho superati imparando, Giusto, questo giusto. assolutamente. E rialzandomi, ecco, questo lo voglio sempre dire, nel senso che bisogna sempre rialzarsi nella vita, si può sempre ricreare, e una cosa Vero. anche dove io non avevo fiducia, ma che invece poi grazie anche a tante persone intorno a me che mi hanno aiutato, insomma, nei momenti difficili, è avere fiducia nel futuro, perché il punto è che quando ti succede qualunque cosa brutta, tu che cosa fai? Tendi a concentrarti sul momento, Sulla cosa, sì, no? esatto, a Cioè, buttarti giù, è e molto dici, facile, sì. no, allora pensi che non puoi fare più quello che tu avevi immaginato, e invece no, devi credere in quello che puoi costruire ancora, in quello di nuovo che tu puoi fare, che è difficilissimo, è un esercizio difficilissimo, ma nel momento in cui tu riesci a farlo, Sì, sì, veramente sì. puoi raggiungere qualunque cosa. Un altro aneddoto, guarda, carino, che racconto sempre, Sì? è tantissimi anni fa. Io feci questo colloquio in un'azienda famosissima di dentifrici. Sì? Passai tutti i colloqui, arrivai alla fine del colloquio e quella mi disse: però lei è stata bravissima, però sa, se devo scegliere, lei ha una laurea in giurisprudenza, io farle fare un ruolo proprio puramente di marketing non me la sento. Secondo me si deve concentrare più sulla comunicazione, no? Perché il marketing ha tutto questo elemento, sai, di matematica, di cosa. E io dissi, va bene, insomma, grazie mille, gli volevo dire, beh, mi hai fatto arrivare comunque alla fine, No, quindi apprezzo Vabbè. questa cosa. Però ecco, questo dico sempre, se io fossi uscita da quel colloquio dicendo, oh, allora, se me l'ha detto lei, vuol dire che forse ha ragione, forse mi devo candidare solo per posizioni di comunicazione, non di marketing, io mi sarei data, tra virgolette, la zappa sui piedi da sola. Invece io Certo. dico, no, io voglio continuare perché io voglio fare marketing, e la realtà è che un anno dopo io ero in Microsoft a fare il product manager di Office, tra l'altro un prodotto importantissimo. Sì, sì. Quindi questo e poi ho fatto tutta una carriera verticale fino a posizione di head of marketing nel marketing, peraltro anche all'estero. Quindi questo per dire che a volte, anche quando ti succede una cosa negativa, qualcuno che ti dice qualcosa, non ti No, abbattere. no. Ma quante volte, ma non mi è mai capitato o a voi o per sentito altre esperienze magari di qualcun altro, dei professori, no? Alla fine del liceo, al quinto liceo, e ti dicono: ah no, tu sei portata tantissimo per fare, non so, matematica, la letteratura, e tu comunque sei sempre un po' incerto, no? Perché effettivamente tu lo sai cosa vuoi, ma non è così facile metterlo in pratica, quindi un po' t'affidi a quello che ti dicono le persone più competenti, le persone che già sono arrivate, e questo ti porta spesso magari a decidere, a fare delle scelte che non vorresti fare, capito? E quindi non bisogna mai dar retta agli altri, sempre prima di tutto a noi stessi. Poi per carità c'è Assolutamente, pure... secondo me una persona dice vorrei avere il tuo coraggio, Eleonora. Effettivamente secondo me buona parte sta anche in questo, cioè Sì. avere il coraggio di dire Sì. posso cambiare, perché siamo in una società talmente evoluta che non dovremmo neanche avere questo tipo di problematiche. Quanti Esatto. molte volte su queste live insomma, che abbiamo fatto, abbiamo trattato il fatto che una persona magari ha fatto un determinato corso di laurea e poi si è spostato a fare totalmente altro. Ma quasi per tutti, esempio, ma quasi tutti, esatto, è incredibile sta cosa. non abbiate paura di questa cosa, nel senso è normalissimo. Io per esempio quando ho scelto l'università non l'ho fatto con molta consapevolezza, quindi insomma l'ho scelta e poi in realtà sono andata a fare tutt'altro. Credo che un po' tutti noi insomma abbiano deciso di cambiare, un po' tutti no, però buona parte di noi abbia cambiato insomma un po' il razzo. Sì, sono d'accordo. Ma perché è un periodo di vita in cui ti costringono in qualche modo a fare delle scelte che, se ci pensi, sono in pochi quelli che sanno effettivamente già da subito che percorso, ma come fai a saperlo? C'è tanta esperienza che devi fare prima di capire effettivamente quello che vuoi. È impossibile, è quasi impossibile capire all'età di 18 anni quello che vuoi fare per tutta la vita, ma come fai? È vero, è vero. No, e poi comunque non è detto che uno poi tutta la vita non cambi mai, cioè nella vita Anche, si esatto. tu a 20 anni vuoi fare appunto il creator e a 30 dici no, voglio fare, che ne so, un brand, voglio inventarmi un brand di moda. Chi l'ha detto che Un esempio eclatante che mi hanno riportato, c'è un ragazzo che conosco, è stato al Modena Play, mi pare, la fiera di Modena. Il Modena Play ha acquistato un fumetto di un dottore, cioè questo è un medico
ha deciso di creare un fumetto e ha creato un fumetto Wow. bellissimo. Cioè, pensa quanta diversità, no? Un medico che fa un fumetto. Pazzesco. Sì, Capisci? ma anche qua io ho incontrato persone che dal mondo della finanza in cui prendevano bonus milionari hanno scelto magari di fare una startup nel mondo food, per dire, semplicemente perché hanno detto la vita è una sola, io mi voglio buttare. Cioè, Ma perché è vero, la vita è una sola, perché rimanere là a accontentarsi? Certo che non è facile, perché comunque te la rischi sempre un po', però se sai di poterlo fare, di poterti mettere in gioco, bisogna sempre dare una chance, secondo me. Assolutamente. Vivi Poi costantemente col rimpianto poi, no? È vero. Certo, ma infatti è molto importante, ragazze, è veramente molto importante questa attività che voi state facendo adesso qua oggi e che fate spesso di divulgazione, perché tante persone effettivamente non pensano, proprio perché sono influenzate magari dall'università o dai genitori. Certo. Adesso, sul discorso femminile, anche sul discorso femminile, cioè nel senso ancora si pensa che ci siano materie da donna e materie da uomo, no? Anche lì. Chi l'ha detto che una donna non gli può piacere la matematica o non gli può piacere la fisica, però alla fine queste sono le cose che purtroppo i retaggi che ci portiamo stanno dietro. pregiudizi, sì. Tra l'altro, Preconcetti, un pregiudizi. aneddoto carino che volevo condividere con voi Sì? è una delle. Io ho fatto tantissime interviste, no, durante la mia carriera, una da cui mi arrivano ancora email, messaggi e tutto, è un'intervista che feci per una ragazza che si chiamava, su questo blog che l'aveva inventato, che si chiamava Il laureato pentito, dove andava a raccontare tutte le storie. Io adesso non so se lei ce l'ha ancora, poi forse aveva pure lasciato perdere. Io infatti le dicevo, guarda che tu devi insistere su questo blog, perché in realtà a me arrivano, cioè io ho fatto interviste su Millionaire, su Forbes, ma mi arrivano sempre dal blog tuo. Pensa. Ma questo che cosa vi fa capire? Vi fa capire che ci sono tante persone che stanno facendo magari un percorso e si sentono già mentre studiano che magari non è quello che veramente volevano fare, no? Perché pure là, Ma che io ho fatto scherzi. il classico, sai, il classico giurisprudenza è una cosa per una donna specialmente. È un continuo cambiamento, che poi prendono le fasce d'età, il percorso scolastico, quindi a ogni fascia c'è il suo e un cambiamento automatico, assolutamente. Ma qua in chat poi ci chiedono Ralph ci chiede, giustamente, parlando anche della parte positiva, insomma, di questo tuo percorso, quanto aiuto in termini di sostegno morale proprio hai ricevuto, insomma, e quanto anche è stato importante per te avere comunque delle persone che ti sostenessero nel tuo percorso. Parto da una premessa: da soli non si va da nessuna parte, quindi sicuramente, insomma, per arrivare dove sei hai avuto, insomma, del sostegno. Penso che tutti noi quello che desideriamo fare con il sostegno anche di amici, di parenti, anche appunto di una community, che poi è il motivo che ti porta a fare aggregazione, a stare insieme, a condividere, a sostenerti. Quindi che cos'è, qual è stato anche, se hai qualche anche aneddoto, insomma, da raccontarci per caricare un pochino i ragazzi su questo, magari anche qualche confronto con qualche familiare, qualche parente. Allora, più che familiare, perché comunque la mia famiglia non ha mai veramente capito le mie scelte, no? Classico. Quindi devo dire che più che familiare vi direi, allora, nella precedente azienda, che poi avevo fatto completamente sola, sono stata l'amministratrice unica per 7 anni da sola, lì sicuramente la community è stata, vabbè, i miei amici, questo assolutamente, gli amici poi sono sempre un po' la famiglia, no? Certo. E quindi assolutamente, ma anche la community, questo assolutamente sì, cioè le persone che mi scrivevano, che mi scrivono, no, anche dopo aver partecipato ai miei eventi. Io dico sempre, la cosa più bella di vedere persone che hanno partecipato ai miei eventi è che poi mi dicono, sai che proprio venendo al tuo evento, che ne so, quell'idea che avevo poi alla fine ho deciso di metterla in piedi, oppure ho conosciuto il mio co-founder proprio al tuo evento, la mia co-founder. Cioè queste cose qua mi hanno sempre dato, cioè quando in momenti difficili uno dice sì, ok, però penso a queste cose, e quindi mi sono sempre concentrata su questo. Nell'attuale compagine, che siamo io e il mio compagno, che siamo business partner, abbiamo creato questa cosa insieme, perché poi oltre a Women for Impact facciamo anche tante altre cose. Sicuramente, certo, anche il suo supporto è stato fondamentale e importante. Vabbè, ci vuole, dai. Comunque un minimo di supporto. Nei momenti iniziali di tanti progetti, perché poi i progetti, ragazzi, bisogna farli nascere, ma poi bisogna farli crescere come se fossero dei bambini piccoli, no? Che tu devi
accompagnare, quindi i momenti all'inizio come il bambino tu gli devi insegnare tutto, quindi devi dare tutto te stesso, quindi non è assolutamente facile, No. però ecco, si fa, ecco. È vero. Comunque questo concetto di community effettivamente, Chiara, loro riprendono anche il fatto che anche tu hai questa community importantissima, quindi Sì, il sì, fatto no, di- assolutamente sì, è fondamentale. fondamentale, è vero, è vero. Sì, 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 fondamentale. Penso forse la cosa più importante. Sì, perché comunque è uno spazio dove ti senti anche libero di magari dare delle opinioni o chiedere anche dei consigli. Certo, certo, diventa un tutt'uno, no? Come una piccola grande famiglia, diciamo, ecco. Volevo prendere la domanda di Fefè e poi andiamo al sondaggio magari, eh? Ok. Allora dice Leonora, cosa pensi riguardo a quello che ad oggi sta facendo lo Stato italiano per quanto riguarda l'imprenditoria femminile? Mi riferisco ai fondi perduti, quant'altro. No, allora secondo me ci sono una serie di opportunità che effettivamente in questo momento sono interessanti, almeno guardare e informarsi, perché trovo che ci sia un movimento, diciamo, abbastanza importante sul tema femminile, quindi tutto quello che viene messo a disposizione io suggerisco provateci, perché poi molto spesso si pensa questo, si pensa però tutta la burocrazia, la cosa, poi alla fine ridanno i raccomandati, allora, ci saranno sempre cose, Certo. però Bisogna provare. tentare. Sì, perché io conosco anche persone che in realtà poi sono riuscite ad ottenere anche dei fondi. Noi, vabbè, come azienda straniera ovviamente no, poi siamo una realtà un po', non siamo propriamente startup, diciamo, no? Però ecco, per diverse startup, tante ragazze che conosco sono riuscite ad ottenere dei fondi, quindi provare, tentare non nuoce, anzi vi dico anche che imparate tante cose in quella roba lì, perché di solito vi chiedono il business plan, no? Vi chiedono di mettere insieme i numeri, il team, e quindi vi aiuta anche comunque a costruire effettivamente le basi solide di un'idea di startup. Certo. Quindi suggerisco assolutamente di cogliere queste occasioni. Sì, sì, su questo Sì, sono d'accordo. è vero. Bisogna E poi sempre ragazzi dovete tentare. secondo me tenervi anche sempre molto aggiornati perché anche dal punto di vista dei fondi, dei bandi, ci sono tantissime novità, tantissime insomma informazioni che escono spesso. Ci sono anche tantissimi blog, io per esempio ogni tanto vado su qualche blog e mi informo, quindi da questo punto di vista secondo me dovete stare sempre sul pezzo perché poi uno ci prova, ecco, può andare. Certo, ma però perché questa è la no? luce, No, tendenzialmente. precluderselo al principio non è una cosa fattibile, assolutamente. Allora, vogliamo fare il sondaggino? Ce l'ho qua, dovrei averlo qua pronto. Sì, ce l'abbiamo, vediamo se va. Sono proprio curiosa di vedere le risposte di questo sondaggino. Allora, sondaggino è partito. Regia, eccolo, ok. Eccolo qua il sondaggino. Allora, per votare dovete semplicemente scrivere il numero in chat, che pensate sia la risposta esatta, quindi 1, 2 o 3. Qual è la percentuale di donne CEO in Italia nel 2021? Secondo voi qual è? La 1, 3%, 2, 12%, 3, 21,5%. Senza preservativo, solo il numero. Dovete scrivere solo il numero. Io vi do anche una premessa perché in realtà questo è un articolo che è uscito sull'ANSA, quindi se qualcuno anche magari è più sveglio va a vedere, però insomma certo. di gennaio se non sbaglio, che tra l'altro sottolinea che nello scorso anno Ops, abbiamo perso Giulia. Nella parte più bella. Okay. Ciao, ci sono ancora, aiuto, eccomi. No, dicevo che la percentuale di donne, tra l'altro, nel 2021 in Italia è addirittura scesa, quindi... pensa. Cioè, poi, vabbè, insomma... è stato per il Covid, forse? Ho sentito qualcosa? Qualcuno diceva un po' sul lato del licenziamento, insomma, eccetera, delle cose che abbiamo dato per scontato. Vabbè, sì, io penso che sappiate insomma tutti cos'è, se vediamo. Ok. Sta vincendo la 2 con il 12%, ma il time max 2 minuti? 53, non ce l'hai. Ok. Lasciamo ancora un minuto e potete ancora votare. Vi ricordo che per votare dovete semplicemente scrivere il numero, senza nient'altro. 1, 2 o 3. La 1, la 2 o la 3, come diceva Mike Buongiorno.
Madonna, stavo per fare una gaffa, stavo per dire Pippo Baudo, ho avuto un attimo No, era di- Mike Buongiorno, oddio, mi sembra Mike Buongiorno, Mike Buongiorno, ok. È vero. Io intanto vi faccio una domanda ad entrambe, ecco, poi Sì. magari per capire un po' anche cosa ne pensate. Perché sempre un po' informandoci, diciamo che l'Italia, dal punto di vista del gender gap, quindi della enorme differenza e di insomma disparità che c'è tra uomini e donne in Italia nel mondo del lavoro, dal punto di vista insomma di una classifica che è uscita sul Global Gender Gap Report, sto leggendo per avere il giusto riferimento e darvelo, Sì. insomma, se volete vedere, l'Italia è al 63esimo posto, quindi da questo punto di vista terribile. Secondo voi, perché io ogni tanto mi faccio delle domande, poi in realtà non c'è una risposta super precisa, però ovviamente c'è un settore che tira più degli altri, ma qual è il settore dove questa disparità è più ampia dal punto di vista del mercato del lavoro? C'è il settore digitale, la GDO, l'operation. Secondo voi, insomma, quali sono, perché in realtà sono un paio quelli che maggiormente portano gli uomini, ecco, come punto di riferimento? Beh, finanziario sicuramente. Brava, Il finanziario, sì. finanziario e anche la consulenza, ragazzi, consulenza strategica, comunque posizioni di leadership, perché poi, attenzione, io dico sempre, fino a senior manager, ancora, diciamo che si trovano donne. Si trovano. Ma bisogna poi salire proprio a livello di board, appunto, di CEO, CMO, CFO, CTO, cioè proprio ci sono poche. Nel senso, anche director level sono sempre poche. È Tutto vero. quello che riguarda il settore informatico, quello stavo dicendo, tutto quello che riguarda il Sì, settore informatico pure, è quello che avevi poi ricoperto, il ruolo che avevi ricoperto tu, quello in Microsoft era comunque una cosa abbastanza eclatante, cioè nel senso ce ne stanno poche, no? Eravate in poche, immagino. Sì, sì, poi Microsoft, io anzi, cioè, ancora che facevo marketing, ancora c'erano un po' più donne, ma siccome io facevo poi il marketing di canale, quindi per farvi capire il marketing che poi va effettivamente quello che vedete nei negozi, ok? Vi facevo il retail, io lavoravo a fianco sempre con i sales, quindi le vendite, quindi i miei colleghi diretti, Sì. coloro con cui io sì, ero l'unica donna, loro erano 10, 12, 15, 20 uomini, in tantissimi meeting io ero l'unica donna. Poi racconto sempre anche questa cosa, io quando ho conosciuto appunto il mio attuale compagno e business partner, noi ci siamo conosciuti ad un convegno sulla blockchain a Monte Carlo peraltro, dove io ero l'unica donna speaker di 25 speaker uomini. Pensate, capito? Ha vinto il 12% comunque nel sondaggio e la risposta corretta era però la prima, ovviamente. Purtroppo per noi Ovviamente, dobbiamo dire questa cosa, 3%. quindi era il 3%. E su questa Non mi cosa vergogno. sì, esatto. No, e questo è un po' per farvi riflettere anche, cioè il Vergognoso. 3% è vergognoso, è una percentuale inesistente, basta. Siete stati troppo ottimisti, esatto. Che comunque anche il 12% era pochissimo, cioè, capito? Non è che sono dei grandissimi numeri, delle grandissime percentuali. È vero. Quindi il 3% era la risposta corretta. È vero. E io mi volevo ricollegare un attimo a quello che diceva Eleonora sulla questione anche del fatto che lei era l'unica speaker, per raccontarvi, cioè farvi raccontare da Eleonora anche dell'evento che ci sarà appunto quest'inverno, dove invece verrà coinvolto un po' chiaramente di tutti i generi, ci mancherebbe, però portando e dando ovviamente tanto spazio e facendo spiccare le persone le donne che insomma in Italia hanno portato del cambiamento, ecco, in vari settori, perché tra l'altro nel panel dell'anno scorso c'erano anche molte persone che venivano dal mondo social, Instagram, anche Twitch, quindi sì, me lo dicevi infatti. Ci racconti un po', Eleonora, di questo evento che ci sarà appunto a novembre, giusto? Sì, novembre, 17, 18 e 19 novembre, segnate al Figo di Bologna, 170 speaker, principalmente donne provenienti da tutto il mondo, ok, che raccontano le loro storie di vita e carriera.
Diciamo che Bello. avremo anche degli uomini, perché comunque abbiamo voluto introdurre anche gli uomini, perché riteniamo che avere una conversazione aperta sia importante, ok? Per operare un cambiamento come quello che stiamo cercando di operare nella società. Però certo saranno principalmente donne, perché appunto riteniamo che ascoltare le storie di vita e di carriera con anche momenti difficili, perché chiediamo alle speaker di raccontare anche momenti difficili, possono essere di ispirazione e di aiuto a tutte le persone che vogliono in realtà, no, fare magari quel Fighissimo. percorso. Sì. Bella, veramente bella come idea, sì. Poi col A fatto Bologna. che c'è stato anche il Covid, adesso ci rivediamo finalmente dal vivo. perché Adesso anche- ci vediamo finalmente in faccia, sì, perché almeno non abbiamo le mascherine, perlomeno. Il Vi fa gel, strana sta cosa? Vi fa soprattutto, strana il sta gel. cosa? Io ogni tanto quando sono fuori e devo entrare nei negozi ancora dico, Dio, ma la mascherina non ce l'ho. Per una frazione di secondo, ma non la devo avere. Quindi è strano, eh? Non pensavo saremmo mai arrivati a questo punto, guarda. sì, Strano. sì, è stranissimo. Sì, E niente, sì, poi quindi- venerdì sera ci sarà una cena di gala anche. Sì, quindi ci possiamo Bello. vedere anche in piedi con i tacchi, no? Ma per partecipare come funziona? Le date sono quelle che avevi detto prima, come funziona? www.womenximpact.com, quindi lì trovate tutto. Poi Ci riusciamo a come metterlo in chat il link? Ah, perfetto. Cena di gala, vai. cena di gala e party, questo tutti quanti vengono. No, la cosa molto bella Allora che sì, immagini. Sì, vai. No, la cosa bella che mi interessava dire, e poi vabbè, vediamo se anche tu vuoi venire. Insomma, adesso magari con Giulia possiamo organizzare un panel. Perché magari, no? un Perché no? Che panel figo, sì. mondo gaming, insomma, ci possiamo ragionare. Però la cosa bella anche, Certo. come diceva prima Giulia, che noi abbiamo lanciato questo percorso di membership, per cui adesso, oltre al fatto di poterci divertire insieme all'evento, abbiamo creato questa opportunità di collaborare, lavorare insieme anche durante l'anno, per contaminarci positivamente, far nascere progetti, fare masterclass, fare insomma un sacco di cose. Quindi Bellissimo. se volete anche quelle informazioni sulla membership sono sul sito. assolutamente. Andate a visitarlo. E volevo ringraziare Five Andrani, che ho visto che mi sta scrivendo un sacco di cose. E se poi insomma c'è qualcos'altro, scrivici pure su Instagram, insomma anche su Siving, o scrivimi direttamente su Instagram, tanto insomma non c'è problema, così ci sentiamo. E volevo toccare un ultimo tema anche così per concludere, ecco, la live, tornando un po' alle giovani promesse del mondo STEM. E abbiamo parlato in realtà in un altro paio di live quanto è difficile per le ragazze, tante volte ci sono dei timori anche a intraprendere questo tipo di percorso, perché purtroppo, come abbiamo detto prima, alcune volte ancora si pensa che ci siano delle professioni da uomo, delle professioni da donna, e delle materie da uomo e delle materie da donna. Quindi magari qualcuno ha quell'attitudine ma non la vuole mettere in pratica perché è spaventato poi da quello che gli può prevedere, non prevedere, che però può succedere in futuro rispetto insomma al mercato del lavoro. Avete dei consigli, insomma, entrambe, per spingere queste ragazze a intraprendere in realtà dei percorsi digitali? Poi io ho banalizzato parlando di STEM, ma anche il percorso che hai fatto tu, Chiara, è un percorso dove il digitale sì, assolutamente. Ma guarda, io in realtà spesso e volentieri faccio i miei discorsi motivazionali perché ci tengo particolarmente, dato che sono stata anch'io un po' vittima del classico lavoro, del classico percorso che tutti ti spronano a fare, e ci ho sofferto parecchio perché comunque non avevo nessuno che mi potesse guidare, consigliare, spronare nell'investire le mie capacità nella direzione giusta. E quindi spesso io comunque sprono i ragazzi e le ragazze che mi seguono nel intraprendere la strada che più ci dà soddisfazione. È chiaro che poi non è mai facile, niente è facile, ma più fatica dovrete fare e più risultati avrete. Nessuno vi regala niente, però mai sottostare a quello che gli altri vi impongono, assolutamente. Poi vabbè, io ne sono anche un po' l'esempio, quindi mi piace un po' fare da esempio, perché mi piace aiutare e spronare un pochettino le persone in questo, perché comunque appunto io ci sono stata parecchio, cioè ci ho sbattuto parecchio la testa, e quindi anche quello che hai fatto tu, Eleonora, secondo me è una bellissima cosa, proprio perché anche io personalmente ci tengo particolarmente, sì.
Sì, assolutamente, ma infatti io apprezzo tantissimo, insomma, il lavoro che tu, come tanti altri creator anche con cui noi lavoriamo, insomma, Mm. tutti i giorni vedo tanta passione, tanta voglia di fare, tanta intraprendenza che comunque va valorizzata, perché ecco, il mio consiglio è: cercate di capire, di trovare i vostri talenti, sicuramente anche per te, tu magari sapevi che ti piacevano alcune cose, ma finché non ti sei messa lì davanti alla telecamera a fare tutta una serie di Certo, cose. no, ma infatti è stato molto casuale, no? Faceva parte comunque di qualcosa che era la creatività. Io sono sempre stata una persona molto creativa e ho trovato questo per caso, ma perché sono sempre stata una che si butta. Ho fatto tanti lavori, ne ho cambiati altrettanti e grazie a questo sono arrivata qua, perché altrimenti se fossi stata lì ferma a prendere quello che mi arrivava, chissà cosa. No, ma anche perché a volte, ecco, noi scopriamo i nostri talenti quando ci mettiamo in gioco e È quando abbiamo brava, provato a fare una cosa. Tu prima magari non lo sapevi. Io un'altra certo, cosa che dico sempre: se pensate che parlare in pubblico era una cosa che mi terrorizzava 15 sì. anni fa, perché io sì, è vero, il palcoscenico, la danza, ma un conto è danzare, un conto è Sì, parlare, no? parlare è diverso, è Quindi, diverso. cioè, quindi per me era una cosa, e invece oggi poi gran parte del mio lavoro è una delle cose che mi piace e più mi diverte fare, però anche lì pure io ho sbattuto la testa, ho fatto tanti errori, mi sono messa in gioco, però poi dopo ho scoperto, ho detto, ma vedi, questa cosa mi piace, quindi quello che dico, se vi Esatto, piace una cosa, comunque fatela anche fuori dal lavoro, che ne so, io dico sempre, il brava. blog, tanti dicono, che ne so, il blog, ma non li legge nessuno i blog, non vi preoccupate, se vi piace scrivere, aprite il blog, scrivete, che magari da lì qualcosa può venire fuori. Esatto, magari imparate qualcosa di nuovo, c'è sempre qualcosa, bisogna sempre coltivarle, anche se magari inizialmente la ponete come hobby, come cosa parallela al lavoro che fate, perché d'altra parte i soldi per sopravvivere servono, quindi è normale che uno non è che può per forza. Se il lavoro serve, però Però che non qua sia una leggo, scusa, capito? Non sia una scusa per non assolutamente. fare. No, leggo, scusa se Chiara ti interrompo, ma No, vai. stanno parlando della fiducia in se stessi e qualcuno scrive fiducia in se stessi offline. No, ragazzi, cioè dobbiamo partire da quello. Quella è la prima cosa in realtà. Online perché se manca quella. Quella è, cioè, secondo me è il lavoro più importante che si possa fare su se stessi, la fiducia in se stessi, perché porta a tutto quello. Se non si ha fiducia non si farà mai niente nella vita. Ma poi secondo me è anche un punto di partenza per far sì che poi gli altri abbiano fiducia in Esatto, te. ma tutto deriva da noi, tutto deriva da noi. Sì, assolutamente. Quello che noi presentiamo di noi stessi è quello che poi rimane alle altre persone. Se noi siamo introversi, timidi, che non ci buttiamo, è quello che poi vedono gli altri. Invece, anche se siete timidi, perché è giusto anche esserlo, bisogna lavorare sul far finta di non esserlo. Io per esempio sono sempre stata una persona abbastanza introversa, comunque nel mio anche timida, ho sempre lavorato sul fare finta di non esserlo e poi piano piano sono effettivamente diventata Invece, chi fuori magari dice, ma no, per lei è facile, no? Chi ti vede oggi brava, oggi esatto. pensa che per te sia facile, ma in realtà Esatto. poi lo vuoi superare. Esatto, c'è stato tutto un lavoro, poi a mano che ci lavori, è chiaro, sono diventata più spigliata, più estroversa, ma è stato tutto frutto di tanto lavoro, sì. Qualcuno dice, buttati, guarda tutti i film della Marvel, tocca a te. Effettivamente io quando finisco di vedere i film della Marvel mi sento una carica pazzesca. Vedi? Divento un piccolo supereroe, mi sembra, soprattutto quando vado a vedere le prime al cinema, e poi esco e dico, vabbè, adesso posso fare qualsiasi cosa, quindi effettivamente, cioè, sembra una, diciamo un po', passatemi il termine, una stupidata, però anche, diciamo, contornarvi di tutte queste attività motivazionali. Effettivamente, esatto, cioè utilizziamo il cinema, utilizziamo il digitale. Sì, ce ne sono tante tanti aiuti. Assolutamente. Sì. Niente, è facile, sì. Non so. Beh, però ecco, permettetemi qua di dire una cosa un pochino femminista, leggermente femminista. Non si capisce perché per gli uomini, i bambini piccoli, no? Se tu vai nella zona giocattoli maschili trovi il supereroe, il coso, quello e vai in quelle delle zone trovi la bambola. Sì, purtroppo quello anche influisce, si inizia da lì. Per carità, infatti. Però, anche noi possiamo essere supereroi, su questo ci dobbiamo lavorare. Vabbè, piano piano sta cambiando, molto lentamente, ma sta cambiando un po' la cosa, dai. Assolutamente. Va bene, Eleonora, ti ringraziamo tantissimo per questa live, ragazzi. È stata una bellissima chiacchierata. Grazie, Eleonora.
E Dai, ci poi- vediamo all'evento. Dai, assolutamente, mi farebbe piacere, sì sì. grazie mille. Grazie a voi. Ciao Leonora, ciao ciao. Ciao. C'è un po' di delay ogni tanto, ciao ciao. Scusate, ma io ho la connessione che oggi veramente è una Sì, tragedia. intanto capivo se era saltato qualcosa o no, c'è semplicemente un piccolo delay, è tutto ok. Va bene. Chiara, grazie come sempre. Grazie a te Giulia, se vuoi dire qualche altra cosa o aggiungere qualche No, altra allora, cosa che può assolutamente essere... sì. E vabbè, io ragazzi ho letto tutte quante le chat, poi come sempre se volete scriveteci sull'Instagram di Siving, all'interno del sito siving.com, lo ripeto perché magari effettivamente qualcuno è entrato dopo, noi ci occupiamo di aiutare i giovani a trovare lavoro attraverso strumenti digitali. Non ci interessa solo pubblicare le opportunità lavorative, ma anche fare informazione, e è il motivo per cui appunto siamo qui con Chiara e facciamo insomma queste live, perché ci piace motivarvi ma anche darvi delle informazioni, quindi darvi dei piccoli aneddoti, dei Certo. sondaggi per capire in che direzione sta andando il mondo del lavoro. Sul sito tra l'altro trovate tantissime videopillole su come fare un CV, su come fare una cover letter, Utilissimo ragazzi, esatto, seguiteli. su un sacco di attività, e quindi sì, tra l'altro Ah sì? mi suggeriscono dalla regia che c'è anche una posizione di lavoro di Arcadia, quindi insomma ci sono tante cose che potete trovare all'interno del nostro sito, quindi Ecco, quindi non vi buttate giù, mi raccomando, No, perché mai, ci sono quello mai. persone come Giulia che vi possono aiutare. quello mai nella vita, altrimenti poi è finita. Sì. Grazie mille Chiara, e vabbè, sono Grazie a sicura te Giulia, che ci è rivedremo. stato bellissimo. Grazie Ci vediamo alla mille. prossima. Ciao, Allora, io ragazzi, switcho di grazie. là, in lobby torno. Perfetto. Ciao Giulietta, ciao. Ciao, grazie. Ciao ciao.